è quel gusto così buono che ti fa sciogliere le parole in bocca è quella passione così autentica che fa scattare l'amicizia ecco, San Crispino è così fatto con passione da migliaia di soci viticoltori l'abbinamento perfetto alle emozioni di tutti i giorni San Crispino, il nostro vino San Crispino, il nostro vino